4 marzo 1943. Nasce a Bologna Lucio Dalla, cantautore e protagonista da 50 anni del panorama musicale italiano. Nel 1962 entra nei Flippers. Il gruppo partecipa al cantagiro del 63 insieme a Edoardo Vianello con la canzone Iva Tussi. L'anno dopo Dalla intraprende la carriera da solista. Gli inizi sono pessimi. La novità della sua musica e del suo look non piacciono subito al pubblico che più di una volta gli tira ortaggi durante i concerti. Il vero successo arriva solo nel 1971 con 4 marzo 1943 con cui conquista il terzo posto al Festival di Sanremo. Negli anni 80 con gli album Lucio Dalla e Dalla raggiunge la maturità musicale e diventa il cantautore che tutti conoscono.